Ngoppano montone e munnezza. Sta a casa sotto una povera canilla che era figlia di un cane cantaniere. Suo vannetto o padrone a piccerilla per 2 lire, un giovane barbiere. A chista passai in mano a un signore che voleva farazze e colassai perché partette presse a un servitore non ma barbaro infama quanto mai. Non lo deve mangiare, spesso batteva. E tanta la belletta o costringette che una mattina che se non ci stava o canilla sferrai, piglia e fuiette. Lo guaglione trovai infuso e affamato, una serie di irne che chiudeva. O cane sotto una banca si era riparata e l'allaccaia 3 manne fritte in mano. Buonasera e saluto, caccetti. Tu muzzicassa? Dicette guaglione. Non muzzica? Tecca, stato con me. Mo ci cuccamo. Vieni qua, padrone. Mangiai insieme, una cena gustata, una scorza di casa e 2 tozze le pane. S'addormettere insieme e in da nottato guagliungello s'abbracciai co cane. E campana così, mo a camo, all'apo 2 o 3 mesi fecero sto stesso. O guaglione cercava la carità e o canilla farei la pressa a pressa. Che succedette? Che una notte scura o cane si sperdette. O guagliungela la farai l'ambulanza da questura e o tenette 3 giorni in do cancello. Dopo 3 giorni, una bella mattina, per non avere più incomodo e pensiero, o portai in ospizie donna Albina e ho detto a che era vaschiere. E o canì, addio, su un becco contentezza. L'aspettai, poverino, aspetta, che vuoi venire. Mo sta sotto la monnezza scamazzata hanno tramma da torretta.